Ciao, Della. Il Presidente non sta a mangiare tutto per l'osso. Ma guarda che è più. Ma guarda che è più. Ma guarda che è più. Ma che è più? Ma compensa il quelismo? Ci sono dei vomi di Samara. Maggi, come dice la Maggi. E tu hai vomi di tutto? Sì. Eh? Magari stasera si aspetta alcun risultato ricordato anche per evitare l'entusiasmo della piazza che da un po' l'ha perso. Questi dati di non crescere, tanti difficoltà, sono contanti di triunfo. Ma il mio cuore è... Un buco all'altro... Lotto ricordo di vera e lasci completamente sballato. C'è anche il grandissimo cani d'anglish. Ecco. Dagli un bacino, mamma mia. Un bacini. Dagli un bacino. Una linguetta. Ciao thrunguettina, ciao. Ecco che arriva io oggi. Ciao, guarda che te? Curioso. Curioso che sei, curioso. No, non lo stica, non lo stica, non lo stica.